Guarda, sono molto attenta, stai esponendo pochissimo. Allora, hai risposto più o meno alla domanda che ti voglio fare, però con quest'ultima risposta hai prospettato due esperienze di lavoro con dei partiti italiani diversi. La prima che mi interessa è l'esperienza di coalizione elettorale con i partiti italiani che hai fatto con i Rossomori, e la seconda è l'esperienza di lavoro con un partito italiano che si è dimostrato abbia capito e appoggiato delle iniziative, delle battaglie che fanno parte del mondo indipendentista in una maniera non di alleanza elettorale ma di lavoro comune. Quali sono secondo te i punti positivi e negativi di tutte e due queste esperienze, che sono molto importanti per andare a capire che tipo di coalizione vogliamo fare per le elezioni regionali? Perché il fatto che ci siano o meno i partiti italiani è una domanda ricorrente che abbiamo fatto a tutti, ognuno ovviamente ha la sua posizione. Quindi vorrei capire le differenze tra queste due forme di associazione di lavoro con i partiti italiani e quello che pensi per le elezioni regionali. Innanzitutto il problema dell'esperienza con i Rossomori li ho sempre considerati, questa è la mia esperienza personale, la mia idea personale, come un'appendice piccola, un'appendice povera di un partito italiano, emergenza al PD, per cui c'erano grossissimi conflitti. Quindi non erano innovativi. Noi abbiamo bisogno di fare una rivoluzione democratica e quello per me non era lo strumento. Poi magari loro pensano anche di esserlo, nel rispetto. Per quanto riguarda invece l'altra esperienza, sfuggito al concetto però, l'esperienza con Shell, sì, con cui hai lavorato, non l'esperienza facendo campagna politica. L'esperienza politica con Shell è stata, guardate, un'esperienza ed è un'esperienza di una sincerità profonda, per cui noi quando le battaglie politiche le abbiamo condivise, le abbiamo portate avanti tutte insieme, con i denti e con le unghie, tutti insieme da sardi. Quando poi ci sono state delle differenze, perché è successo anche questo, ad esempio la riduzione del numero dei consiglieri solo per la Sardegna, deciso dalla massima assemblea dei sardi, prima che dal Senato. In quell'occasione Shell non mi fu a fianco, perché era una vecchia battaglia loro, iniziata in nome del fatto che bisognava ridurre i costi della politica e che quindi bisognava fare quel taglio numerico. Io dico che per le nostre peculiarità sarde, per le nostre diversità, per la nostra diversità rispetto all'Italia, noi avevamo bisogno di quelle rappresentanze, perché noi siamo per le diversità. Oggi noi stiamo parlando in concreto di tutte le nostre diversità che devono trovare in questo momento storico il momento di sintesi. Poi è giusto che esistano tutti, noi dobbiamo esistere tutti per portare avanti gli stessi programmi, per dire le stesse cose, va bene, ma quando la situazione storica ci dice che ci dobbiamo mettere insieme, e questo dobbiamo farlo perché non possiamo essere assenti da un Consiglio della Regione Autonoma della Sardegna, dal Consiglio Nazionale dei Sardi, che noi stiamo aspettando? Ci dobbiamo assolutamente unire, dobbiamo mettere le nostre forze insieme. Ma se per caso questo progetto di unione dovesse anche aggregare delle forze che ci credono a un processo di liberazione nazionale dei sardi, come la mettiamo? Quando io ho sentito parlare, vi dico, anche nel vocabolario politico comune, di sovranità, di popolo sardo, parole che fuoriuscivano da bocche di sardi che lavorano, che militano in partiti italiani, io come minimo li ringraziavo, perché stavano crescendo,
Ce n'è uno dentro il PD che parla di nazione sarda. Ce n'è uno. Non è poco, però sino a quando io non sono arrivata in consiglio regionale non esisteva il termine di popolo, è stato rimosso il concetto di popolo, come non esisteva il concetto di nazione, perché la nazione riconosciuta era quella italiana e paradossalmente per il diritto internazionale la Sardegna è una nazione, ci viene negato il concetto dello Stato italiano. Allora abbiamo lavorato. L'attività politica indipendentista dentro il Consiglio regionale, parlo della mia esperienza, è servita a cambiare anche il linguaggio. Non è poco, badate bene. Quindi io oggi non sono in grado di dire con chi dobbiamo andare. Innanzitutto mettiamoci insieme noi. Ci vogliamo mettere insieme noi e cerchiamo di capire quali sono gli ostacoli che ci impediscono di metterci insieme. Chissà che quegli ostacoli non siano della politica italiana, o no? Quindi ragioniamo su queste cose, Dopodiché per me tutto è possibile. Dico questo. Bene, qualcuno mi faccia, perché a questo punto dobbiamo parlare di quello che sta avvenendo in Consiglio. Cosimo. No, io certe cose non si possono dire perché c'è la telecamera, quindi e in certe cose, certi progetti, io non ritengo che siamo schiavi. L'importante è un progetto quando c'è, che sia ben organizzato. Dobbiamo essere noi i conduttori del treno, non gli altri. Perché se tu lo conduci, qualsiasi treno è buono, ma se tu lo conduci male, diventa cattivo. Io ritengo che il problema del gas non sia una cosa a voi. L'unica cosa è questa, che dobbiamo gestirlo noi. La domanda qual è? Cosimo, No, aspetta, no, è una cosa molto importante. Dopo. È una cosa molto importante. Io ho un progetto studiato da me e da altre persone. Il gas arriva dalla Russia o dall'Argentina. Se ci chiude per la pena Putin o qualsiasi cosa, noi siamo senza gas in Italia. Noi avevamo le fabbriche più grosse in Sardegna di piastrelle, dove per il problema inerente al costo Cosimo, abbiamo scusami, non chiuso. voglio interromperti. L'intervento magari dopo, adesso facciamo il giro delle domande. La domanda. Poi, Ma io la poi domanda non la posso poi fare, facciamo gli non la posso fare Allora, perché cerca è dentro questa No, discussione. capisco. Allora, questo, io ritengo che gli approvvigionamenti dell'energia oggi è la cosa dello sviluppo. Noi abbiamo il gas che non abbiamo il vento, abbiamo l'acqua e abbiamo il carbone che non si può usare perché inquina troppo, no? O l'hanno collocato perché 30 anni fa si parlavano degli studi. Io ritengo per avere come si può definire uno sviluppo organico, cioè dobbiamo fare prima di tutto un progetto per l'energia. Tu hai pensato quale progetto sull'energia o dobbiamo unire tutti quanti i sardi per fare questo? Perché se no, senza energia noi moriremo. Ok, la domanda è questa ed è bellissima. Esiste un progetto per l'energia? L'unico progetto energetico che è stato proposto ai sardi sino ad oggi è stato quel progetto energetico che non era funzionale allo sviluppo e al rilancio della nostra economia, ma è stato un progetto energetico sino ad oggi, è quello che continuano a proporci oggi per il nostro futuro, funzionale, a profitti assolutamente estranei ai nostri interessi. Galsi era un bluff, ce lo diceva l'Algeria e io l'ho detto in consiglio, il problema del gas ai sardi non lo sta risolvendo la massima assemblea dei sardi, ma ce lo risolveranno gli amici algerini dicendoci chiaramente che non lo danno a nessuno. Noi il metano l'avremmo voluto 20-30 anni fa, quando tutte le regioni d'Italia ce l'avevano. Lo Stato italiano ai sardi, quando quello serviva, gliel'ha negato.
E adesso invece che cosa ci propone? Mentre in tutto il mondo si parla d'altro, noi avevamo un'industria, la maledetta industria sarebbe stata comunque agevolata dal metano, che è meno inquinante di altre fonti fossili, tutto d'accordo, perfettamente d'accordo, non ce l'hanno dato quando ci serviva, gli altri ce l'avevano, adesso invece ci dicono e ci ingannano dicendo metano, metano, ma guarda caso ci dicono chiaramente nel progetto, ho studiato 20 giorni io il progetto Galsi, nel progetto e nella finanziaria che è stata la cui stesura è firmata dalla classe politica sarda dominante centrodestra, che ci dice 150 milioni di euro dei sardi deve andare a questa società per il passaggio del tubo dorsale in Sardegna che avrebbe devastato tutto. Questo è stato detto, però adesso ne approfitto e lo dico che a telecamera accesa, che io ricevetti alla vigilia di una conferenza stampa una telefonata alle ore 21, ero vicino, rientravo proprio dal Consiglio ed ero vicino al bastione di Cagliari. In questa telefonata un signore con un cognome sardo mi disse, con una parlata lombarda, ma questo non fa testo, mi disse che io sbagliavo, che lui condivideva, che era un alto funzionario della società Galsi e che condivideva la mia battaglia, che però l'avevo indirizzata male. E qui, visto che l'argomento si faceva interessante, perché insomma la mia controparte che mi dice come devo indirizzare la mia lotta, non è una roba di poco conto. Per cui accostai, visto che ero in macchina, e dissi mi dica, perché è molto importante quello che mi dovrà dire. La risposta era sa. Lei deve battagliare per convincere la Regione Autonoma della Sardegna a tirare fuori i soldi, oltre i 150 milioni tolti alla nostra gente, a convincere la Regione Autonoma della Sardegna a tirar fuori i finanziamenti per creare le reti che dal tubo dorsale si sarebbero dovute diramare per tutto il territorio della Sardegna per raggiungere tutti i comuni e per raggiungere tutte le abitazioni, dicendoci un sacco di bugie. Era un inganno, come l'altro inganno energetico è la chimica verde. Ci stanno ingannando. Il colonialismo, mi dispiace doverlo dire perché noi siamo anche molto orgogliosi e quest'idea di essere colonizzati non ci piace, ma questo è, ancora ci cercano di ingannarci con operazioni coloniali che sono più feroci di quelle che ci hanno accompagnato nei precedenti 60 anni. Io dico che il compito del mondo indipendentista è aprire gli occhi su tutto quello che ci propongono, perché della nostra terra ne vogliono fare non solo l'ennesima discarica dei rifiuti italiani, ma ci hanno sconvolto la vita, ci hanno sconvolto l'aria. Vogliamo parlare di Saras, che dopo che ha sconvolto il nostro territorio, ha sconvolto il mare, ha sconvolto l'aria, ha creato morte e distruzione, e adesso la Saras vuole ci propone di trivellare il sottosuolo come se fosse una festa. È come trivellare il corpo umano. Sono un medico, è come se a un certo punto si dovesse decidere di trivellare un corpo umano. Intanto nessuno vede quello che succede dentro e invece si vede fuori. Salviamo le nostre economie, controlliamo il territorio